Poi che la fiamma fu venuta a Quivi, dove parve al mio duca tempo e loco, in questa forma lui parlare audivi. O voi che siete due dentro d'un fuoco, sì o meritai di voi mentre ch'io vissi, sì o meritai di voi assai, o poco, quando nel mondo gli alti versi scrissi non vi muovete, ma l'un di voi dica dove per lui perduto a morir cissi. Il maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi, mormorando, pur come quello cui vento affatica, indi la cima qua e là menando, come fosse la lingua che parlasse, gittò voce di fuori e disse, quando mi ripartì da Circe, che me sottrasse più di un anno là presso a Gaeta, Pria che si e ne ha la mamasse, né dolcezza di figlio, né la pietà del vecchio padre, né del debito amor lo qual dove a Penelope far lieta, vince il potere dentro me e l'ardore che ebbi a divenire del mondo esperto e degli vizi umani e del valore, ma misi me per l'alto mare aperto, solo con un legno e con quella compagna piccola dalla quale non fui diserto. L'un litro e l'altro vidi, infine la Spagna, fin del Morrocco e l'isola di Sardi e l'altre che quel mar intorno bagna. Io e i compagni eravamo vecchi e tardi quando arrivamo a quella foce stretta dove Ercole segnò i suoi riguardi a ciò che l'uomo più oltre non si metta. Dalla man destra mi lasciai Sibiglia, dall'altra già non avea lasciata setta. O frati, dissi che per centomila perigli siete giunti all'Occidente, a questa tanto piccola vigilia di nostri sensi che è del rimanente. Non vogliate negare l'esperienza di retro al sol del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza. Fatti non foste a vivere come brutti, ma perseguire virtute e canoscenza. I miei compagni feci così aguti con questa orazione piccola al cammino che appena poscia li avrei ritenuti. E volta nostra poppa nel mattino dei reni facemmo ali al folle volo sempre acquistando dal lato mancino. Tutte le stelle già dell'alto polo vedea la notte e il nostro tanto basso non sorgea fuori del mare in suolo. Cinque volte era acceso e tante gasso l'olume era di sotto dalla luna poi che entrati eravamo nell'alto basso quando ne apparve una montagna bruna per la distanza e parveni alta tanto quanto veduta non avea alcuna. Noi ci gallegrammo e tosto tornò il pianto che della nuova terra un turbo nacque e percosse del legno il primo canto tre volte il fe girar con tutte l'acque alla quarta levar la poppa in suso e la prora ire in giù come altrui pianque e infine il mare va sovra noi richiuso. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.